E questo qui non via stella è l'ora di yoga. E l'ora l'imparà. Perché è l'ora di Xabi Antoni. allora yoga insieme, allez. Salute a tutti, ringraziamo di essere con noi, sono felice di ritrovarvi stasera. Per giocare insieme a Xabi Antoni, abbiamo giocato con due squadre, due belle squadre. Presentazione di a squadra e oggi valse. Salutiamo a Cammelo, Pedro Francesco e Giuseppe, salute. Salute. E oggi valse per chi? Beh, perché di fatti in due camera qui. A produzione ci ha chiamato, ci ha detto trovate un nome per giocare e mi ha deciso di chiamarci oggi Valse perché cantiamo Valse, come appena tutto il mondo. Un esempio? Un esempio, ma canta qui. Canta Valse. Dopo cantiamo insieme se tu vuoi, 3 in 2. No. No. Bon. Dopo cantiamo insieme, mica un come, ma può darsi anche quelli che sono la squadra di Le Collègues. Possiamo salutare Virginie, Pedro Maria e Gian Battista, salute. Salute. Tutto va bene? Yeah. Et Pierre-Marie, ça se prononce? Guy. Ah, voilà. Bon, parlez-moi di sa squadra, va piacere. Une équipe d'amis, une équipe de personnes d'une amitié de longue date et de personnes un peu déjantées aussi. Ah bon? Yeah. Bon, Villaremo giocando ai Sapientoni. È tempo per me di presentarvi, se non la conoscete mica, ma bon, mi si pare che no. A me Sapientoni a me. Patrizia Gadacega, salute. Salute. Tutto va bene? Benissimo. Giocando a raffica. Allora, raffica, conosciuto io, guanciole rispondi il più presto possibile, mettete mano nel tuo funzo, date la risposta, pigliate nel tuo funzo e mi date la risposta, se è buona, pigliate 20 punti e basta. Prima domanda, parliamo di sport. Su tennisman spagnolo ha vinto il 10° Roland Garros di giugno scorso, parliamo di Le Collègues. Rafael Nadal. Rafael Nadal, risposta 1. Nadal. Una budenza di Udenis, nipote di un giocatore di valore spagnolo famoso, e lui è maiorchino, infatti ha vinto 10 tornei Roland Garros, ciò che è quantunque un record mai avviato. Ecco, l'ultimo match credo che era contro lo svizzero, ma dice mica un nome e non so mica pronunciare. Stan Wawrinka, Ecco. direi, un coso bello short, a carreau. Allez, un'altra domanda, c'est important des fois, c'est tout dans les détails. Un'altra domanda, è semplice, su giorno e a vesta di nazione corsa. E voce false. L'otto di Gem. Risposta buona, bravi. E beh, così a tempo ci spiegheranno. A tempo spiegate di ciò che lei è. Ça va, già la prima domanda. Oh. La seconda. Si deligi calmemo, Bon, si questi diedi va tutti lotti di dicembre, dappertutto un corso che mi ha spiegato già appena ciò che lei esattamente a questa nazione, perché Beh, esattamente dirà a consulta in orezza a Corsica 1700. 35. Ecco. A Corsica è stata messa sotto la protezione della Vergine Maria e tanto Dio di Salverigine è stato lì in corso e l'8 di dicembre si vestiglia di festa di nazione per l'8 di dicembre di un coso di Maria, come si chiama? Aiutatemi, aiuto. No, Ci lasciamo solo. Chi dice Hai una bella l'assunta. espressione. Di qui, un nome, cerca un nome. Ecco, dunque, ma l'8 Assunta in di Maria. dicembre di 35, 1735, è l'indipendenza proclamata a Corsica di Beta Genoa. Di noi. Ecco. Allez, parliamo di storia, Penuccia. Chi è sa costruzione che ha spartuto la città di Berlino dal 1961 al 1989? Voce false. Il muro Qual è? di Berlino.
Il muro di Berlino, risposta a voi. Muro di Berlino. Allora, sul muro già la sapete quantunque che è stato costruito in una notte. Un 13 d'agosto di 1961, di modo che non si ne passino a quelli dell'est di lastra aperta. Dunque è stato un isolamento tamanto per le Alemanie dell'est e se ne è parlato l'anno rotto nell'89 e io mi ricordo sempre questo giorno che si ne è parlato un muro e che era quantunque un segno commovente, sai, un segno di libertà e di ritrovo per quelli che erano stati separati da anni. Ecco, allora un'altra. Parliamo di televisione. In da famiglia, Pastasciù, qual era la moglie di Guido Cimino? E oggi? La mia era più usante. Di Marie-Ange Geroni. Marie-Ange Geronimi. Di la famiglia Pastasciù, Sciusciù, risposta a ona. Vai. Che si chiamava Angiolina. Persone non fatte. Persone. Bah, vi daremo Toi, a. tu remontes pas le col. Hein. Tu frumaglio inglese. Tu che? Tu? Su formaggio, su formaggio inglese. Giallo arancio e apprezzato per fare gli hamburger. Ah, Ah ouais. hanno picchiati i primi. Dai, mi sta bene, cheddar. Le cheddar. Le cheddar. Risposta a voi. Guarda, Pedro Francesco était a cheddar et un hamburger. Panzagudo Les che cheddar, c'est fin, ça se glisse. O se no, baiser. a livello di punti, Dai 20 punti quantunque. Ma sono in testa ancora 80 punti. Allora, giochiamo a varia via. A varia via, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e Patrizia vi faccio 3 proposte. Rispondete bene, pigliate 20 punti, vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora comincia ancora a squadra le colleghe. Prima domanda e ascoltate le proposte di Patrizia. Cerchiamo i nomi di due stantare vicino a un ponte genuese detto Spino a Cavallo. Oh no! Ah, poi mi fa noi. No, Ah, per via già conosco. tra e no. Aspetta, allora pure noi a sapere ancora. Allora, tra Kyrie Eleison e Christ Eleison, tra Ciuccio e Carluccio, tra Uvrade e Azora. La réponse D. Ah, C'est pas. La réponse D. Je dis au hasard. Kyrie e Christ Eleison, Ciuccio e Carluccio, Uvrade e Azora. Uvrade e Azura. Uvrade e Azora. Risposta a una. Non ta comuna i grossa vicina a Sardese, ui è stantare dunque e a cantare. Isola ne hanno fatto una canzone. A cantare un ponte e spina a cavallo. Così dopo a giganti. E aí? Falso, ma contento. Ah, che roba su va. Bon, allez, parliamo di cinema. Allora. Allora, no, tra conosciuti. Cinema. In da saga Le Parrain. Ah, non l'ho mai visto. Ah bon? Ah, mai visto. Bon, E dove qual è sei? su questi 3 attori un'interpreta amica Don Vito Colleone? Allora. Tra. Allora, forse tu l'hai mica visto, ma la strisi. Spero. Dunque, qual è un'interpreta amica Don Vito Corleone? Al Pacino, Robert De Niro o Marlon Brando? Chi è quello? Marlon. Non, attends. Non l'hai mai visto, lascia No, ma so, Allora, dunque, quale un nemica Vito Corleone? C'è Al Pacino, c'è Robert De Niro. La Io D. da. Pensate a quello che l'interpretava. E dunque, quale l'interpreta amica? Io da. Tu? Marlon Brando. De Niro, Ma- je sais pas. Marlon Brando. Chi mi dite allora? Allora Al sono Pacino, Robert De Niro, Marlon Brando. Marlon Brando. Marlon Brando. Da, sai io, da. Marlon Brando. Voilà. Ouais. Allora, Marlon Brando Ah, per un tempo. giocava Don Vito Corleone, Becciu. Becciu. Dunque di Al Pacino, un giocava Don Vito, giocava uso violo.
E perché chi c'è, dunque, si vede a parete da è Brando o io Gaveggio. Robert De Niro, Giovano. E Al Pacino, Ecco, Viola. Al Pacino, La Viola. prochaine, d'accord Et- ou pas Dunque, on ne parliamo manco di Asaga, di Ubadrino, di su Zidello, Don Vito Andolini, che fugge a Sicilia perché qui c'è una storia di vendetta. Mette non do sumere, leggo sempre sul primo episodio, dove Luberto deve sumere e va a non per l'America e dopo avrà la vita che noi abbiamo, diventerà un gabimati e la mafia siciliana in New York. In America. Tocca a noi. In America Sottana, cosa è un ceviche? Tra Tra un piatto di pesce crudo, Là, je trouvais Gucci. un cane o una festa religiosa. A Brima. un piatto di pesce crudo, eh? Yeah. Perché Jean-Baptiste ha fatto così, si tende alla domanda. Chi è il vostro mestiere, Jean-Baptiste? Cuisinier. Ah, bon, voilà, risposta buona, dunque. Vabbè. Vabbè. Conoscete come si pronuncia così? Ceviche, yeah. Ceviche. Ok. Tocca a noi per l'ultima domanda di Savaria Via. Famosissimo tesoro di lava fu ritrovato a comune di... Allora, nanta comuna da Lada, da Iaccio o di Saona? Non, non è mica uno. Qu'est-ce qu'elle a dit? C'est quoi les réponses? Alata, C'est Jean-Pierre Montegaudi. Ouais, Non, je sais plus maintenant. a Iaccio o Saona? Le trésor de lava. Trésor de lava. Asai. Hein? Il faudrait je vous mettais. Prenez les 50-50. Mais alors, Ma ricordate questa storia? Ma tesoro conosciamo, ma lo blu. Allez, Beh, dimmo l'ada. alata, così. Mica così, ma... No, beh. no, abbiamo già inteso parlare della storia di un tesoro, dunque l'ada... Non perché Ayaccio no, Saona no, ma alati è risposta buona. Montegaudi, c'est ça que- Io ci ricordiamo il suo tesoro che è stato scoperto nell'acqua da un eboghi e dunque dopo si sono fatto pigliare da un stato e infatti il suo tesoro si può vedere fino a dicembre qui e a un museo di Bastia una mostra, magnifica mostra Tutti i secret reliquie. d'épave dunque da vedere ma fine se per avere l'occasione. Allora, bon, certo hanno perso i punti, altri hanno vinto i punti, dunque, beh, avete 80 punti, bravi. Bravi! Ma a parità, avete 80 puntino. Allez, a parità, Bye non ci continua. In un pubblico, voglio salutare oggi l'école primaire du Loreto d'Ajaccio. Salut et merci d'être là. Si passa bene, tutto va bene. Allez, andiamo a Trappola. A Trappola, se domande preparati dai nostri candidati. E da cominciare con voi. E a parte tutto. Allora. Bon. Sport? Yeah. Bon, ça va. In due e in chi annata a squadra corsa di Vallò aveva vinto una partita di petto a squadra francese di Vallò. Senti, non sono mica io, Allora, tu ti rispondi se Combien a sapete. gagné la squadra course? Continuez. Et continue No, à indiquer. diete a voi di rispondere. C'est pas besoin Alors de faire mesure, hein. 3-0. D à dire. Quando è in No, ma Camulax! Allora, in due... Ricomincio, ricomincio. In due e in chi annata a squadra corsa di Vallò aveva vinto una partita di petto alla squadra francese di Vallò. In due e quando? Au Parc des Princes en 72. Au Parc des Princes en 72. Non. Non, sans Non. source. Attendez, 27 Iveraggio 1967 67. Et Indoué. in Marsiglia, A Marseille. davanti a 27.000 persone. Vabbè. Eh, Gli était. Tira. Gli était. Thibaudot. Tocca a noi, allez. Ah, bien. Je sais que t'es deuxième. Bella di storia. Ça, c'est pour toi, José. Pour moi. Chi era un mistiero di un famoso resistente? Giovanni Nicoli. Giù? Giovanni Nicoli.
detto? Chi era uso di Giovanni Nigoli. Ah, Chi era era? Stitudore. Sa calma? Sa calma, risposta buona. Ma questo è Ravaggio. Bisogna i gardi. È Ravaggio. Ale! E Lindua era... Sangarino i gardi. Sa tutto, eh? Lindua era studiato in Ajaccio. E dopo ha insegnato in certi paesi di Corsica. Di un missia di Marigiane Nigoli che è caricata di lingua corsa in Ajaccio. Di Marigiane. Di Marigiane. Ha insegnato tutto in capito, Africa. Toi, tu insegnato. grattes des points pour tes prochains partiels. Bon, On a te giù sempre come 80 professore. punti comunque, ma Allez, hanno pigliato un pochi di punti. 140, bravi. Ale! Allora, giochiamo sciapacapo. Sciapacapo cerchiamo una personalità è conosciuta, a un primo indizio pigliati 60 punti e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Patrua sa personalità, il primo indizio di Patrizia. allora, avili subito per me contano due cose, Ajaccio e Napoleone. Voilà. Per me contano due cose, Ajaccio e Napoleone. È una proposta. Appuyez. Tino Rossi. Tino Rossi, no, non cerchiamo mica Tino Rossi. Un altro indizio per 50 punti. In de me una via solo amici, ma quantunque, a gente mi tenia che li sapeva parlare come lo sa fare un aiacino. E sono diventato popolare. In de me una via solo amici, Ma Puoi ripetere, quantunque- per piacere? Come? Puoi ripetere? Ciò che faccio? In de me una via solo amici, ma quantunque a gente mi tenia chi li sapeva parlare come lo sa fa un aiacino, e sono diventato popolare. No, non avete mica un'idea. Allora un altro indizio per 40 punti. I giovani non mi conoscono tanto, eppure li do passare per me per andare, se li vogliono andare a l'aperiti o a fare un giro in batte, o a mangiare alla mirotte. Oggi sempre più durante i servizi. Fresca marroni, sì. A quale Bello che hai, non so mica io. Fred Camaroni. Fred Vai. Camaroni. Guardate chi si passa in aiaccio a fare. No, non è mica Fred Camaroni. Allez, l'ultimo indizio. Per 30 punti. Allora qui. Sono stato un mere bonapartista d'Ajaccio di un 1980 fino a mia morte in un 1994 in cui il mio avversario rendì un omaggio a un mio spirito aiacino assai. Jamais Jamais vu, vu, apparemment le nôtre. Un'idea. Ouais, j'allais dire, mais par rapport à la date, non. Marcangeli. Marcangeli. No, non era mica Marcangeli. T'as detto un'idea o no? D'ailleurs, on veut dire à côté. Maintenant. Forse-y. Tocca a noi. Ah, je sais pas. Allez. No? No, è troppo tardi, hai picchiato. Charles Tocca a voi. Ornano. Charles Ornano. Era quello che non cercava, mi devo dire, Charles Ornano. Ma non pigliati mica i punti. Allora, Charles Ornano, dunque, forse i giovani non conoscono mica, ma fine, quantunque è stata assai popolare, mere d'Ajaccio durante 14 anni, morto in un 94, e di Beraghi di un aiacino, di senatore in e un aiacino ero che sapeva parlare all'aiacino, che dirà denudo quantunque, adesso come da, aveva frase così che dicevano a dimettiamo des fraises pour tout le monde et de la chantilly en plus pour les amis, o allora questo l'Italia mulunge senza cacciare gli scarpi, vedi, dunque Tipo era forte, e vabbè. era forte ed era simpatico, ecco. Salutiamo quantunque la sua memoria che oggi è sparita. 100 punti, ma i nostri sapientori di stasera sono quelli che cantano falsi. La bella squadra, con 160 punti. Bravi. Allez, rigali. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco,
Boh, se volete giocare con noi è semplice, andate pure nonta sapientoni.tv. Voilà, giocherete. Buon cantati mica sempre, no? No, nulla. Potemo fare, non va la bene. Peccato. Allora, possiamo salutare belle squadre. Ci siamo fatti due belle risa con voi. A ringraziare il nuovo pubblico e a me sapientone a me, Patrizia, Catacega. Buonasera. Basta stasera. Allora, da qui una stundetta l'informazione non via Stella, noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao!